lascia ch'io ti ricordi se ritarda l'inverno, se ancora mi rimordi, se mi tiene il tuo inferno. Trascorre il fuoco crudo della luna sul grano, nel folto ascoso e nudo il tuo riso arde piano. Lascia ancora la voce tua chiamarmi, io ti sento, o mi porga un'atroce speranza il tuo silenzio. Calda nei tuoi capelli come un mite tesoro, tu respiri coi cieli, dormi serena in loro. Lascia che nel profilo che ti chiude io colga la cifra che risolva in un canto il mio grido. Ma tu calma fermenti, pigra e opaca al cuore, sei muta come un fiore, non odi, non rammenti. Proprio come facevano i maestri del Rinascimento, i suoi veri maestri. Che la pioggia dilavi il cielo e il sole basso d'autunno vermiglio sfavilli. Viola si curverà la spiaggia al lieto urto della risacca. E andremo dentro la bruma, noi, nel lieve sonno che su dal buio, dal segreto sciacquio fuma, fidando che per noi e basta un faro al fine brilli. Vengono nel mattino i canti esili dei gabbiani. Neve ed ardi sono per l'aria le loro voci serene. Teneramente ti chiamano. Nel vento delle golene, col braccio li saluti al passaggio, come assorti aeroplani. E già lontani, oltre l'argine del fiume che si incurva, li vedi perdersi nell'azzurra foschia bassa dei salici controcorrente. La libera memoria di quelle fragili ali è ancor qui che ti palpita nei grigi occhi, ti turba. Sei solo, ormai. In un fumo amaro sopra funeste solitudini d'acque, arrossa languido il fuoco di nostalgici incendi, le solenni foreste. È a quest'ora che vanno per calde erbe infinite verso Ferrara gli ultimi treni. Con fischi lenti salutano la sera, affondano indolenti nel sonno che via via la spegne pievi rosse, turrite. Dai finestrini aperti l'alcol delle marcite entra un po' a velare il lustro delle povere panche. Dei poveri amanti in maglia scioglie le dita stanche. Fa deserte di baci le labbra inaridite. Oltre le mura invisibili, al cielo basso, ai lampi, fischiano lungamente i merci con grida rauche che cercano l'orizzonte, le torri azzurre e labili della pioggia che cade tiepida sopra i campi. Si spengono i loro fuochi sulla tua fronte, una stella triste, che inclini nell'ombra della stanza in silenzio. Sei sola ormai, assediata nella tua casa di cemento. I tuoi pensieri si perdono adagio nella nebbia. Luce che i caldi tetti della città saluti, ombra che li tramuti.
Non ne so nulla, non mi ricordo di niente. Però mi chiedo, vive dunque ancora quel bambino medesimo che corrucciato abbraccia la mamma nel minuscolo quadretto fotografico che sta in salotto a Ferrara? Possibile. Vivo e sepolto in me così e da tanti anni. Ma allora cosa gli accadrà? Che ne sarà di lui misero tra poco? La magnolia che sta giusto nel mezzo del giardino di casa nostra a Ferrara è proprio lei, la stessa che ritorna in pressoché tutti i miei libri. La piantammo nel 39, pochi mesi dopo la promulgazione delle leggi razziali, con cerimonia che riuscì a metà solenne e a metà comica, tutti quanti abbastanza allegri, se Dio vuole, in barba al noioso ebraismo metastorico. Costretta fra quattro impervie pareti piuttosto prossime, crebbe, nera, luminosa e invadente, puntando decisa verso l'imminente cielo. Piena giorno e notte di bigi passeri, di bruni merli, guatati senza riposo giù da pregne gatte, nonché da mia madre, anche essa spiante e indefessa da dietro il davanzale traboccante ogni ora delle sue briciole. Dritta dalla base al vertice come una spada, ormai fuoresce oltre i tetti circostanti, ormai può guardare la città da ogni parte e l'infinito spazio verde che la circonda. Ma adesso incerta, lo so, lo vedo, d'un tratto espansa lassù sulla vetta, d'un tratto debole nel sole, come chi all'improvviso non sa raggiunto che abbia il termine d'un viaggio lunghissimo, la strada da prendere, che cosa fare. Davvero, cari, non saprei dirvelo attraverso quali strade così di lontano io sia riuscito dopo talmente tanto tempo a tornare. Vi dirò soltanto che mi lasciai pilotare nel buio da qualcheduno che m'aveva preso in silenzio per la mano. No, non è affatto vero, sono stato molto felice da ragazzo, però da bambino incomparabilmente di più. La mia vita si svolgeva a quell'epoca, l'epoca della guerra, nella casa dei nonni in via della Ghiara, col nonno Cesare che verso sera tornava in bicicletta dall'ambulatorio o dall'ospedale e che poi dritto in piedi dinanzi ad una delle grandi finestre di cucina guardava verso Bologna l'oro delle nuvole a grado spegnersi. E intanto cantava a mezza bocca sogghignando e piangendo. Leonora, addio. Al vecchio, umano viso del mondo il sole torna, muove muto tra i fiori. Signore, cieca mano che rapisci ed assumi ed ignori. Ma qui, qui, in questo orto perduto, qui è il mio paradiso. Ieri sera a letto mi ero messo dalla parte destra, quella che occupa lei quando è qui. E stamani, svegliandomi, mi son ritrovato a sinistra, di dove nel buio ascolto insonne talvolta il battito potente del suo esserci. Cosa mi ha indotto dunque durante la notte ad abbandonare lo spazio del suo grande corpo assente, se non l'ansia d'essere anche io niente? Se non che l'amore non è vero amore. L'amore non sa cosa farsene della ragione, che calcola, che misura, che crede, l'istante più corto del secolo o perfino l'opposto esatto. L'amore, quando succede, è sempre un altro fatto. Scordami qui, disteso coi più vecchi, assopito nel campo tutto arreso a uno sguardo infinito. Thank you.